Seconda sconfitta consecutiva, cosa c'è da migliorare per il Vado? Ma non so, credo che il primo tempo secondo me abbiamo fatto piuttosto bene, dai, pativamo un po' la loro costa di sinistra, dove sicuramente tecnicamente hanno due buoni giocatori, però credo che poi sostanzialmente il campo l'abbiamo tenuto abbastanza bene. È anche vero che, non lo so, magari la squadra avversaria fa un'azione ed è pericolosa, noi magari più di una volta arriviamo lì davanti e ci perdiamo un po' a volte o nell'ultimo passaggio, siamo poco incisivi, poco cattivi forse sotto porta. Però ripeto, non lo so, non lo so, quando c'è il momento di salire, quando c'è il momento di attaccare non lo facciamo, quando c'è il momento magari di accorciare non lo facciamo, quando magari è il momento di arrivare sotto porta, avere un po' più di essere un po' più cattivi lì sotto porta, magari a volte sembra che non vogliamo concludere l'azione. Non lo so, credo che oggi sicuramente rispetto a domenica scorsa col 4-3-3 probabilmente abbiamo avuto più equilibrio, ci siamo coperti meglio e a mio modo di vedere il campo l'abbiamo tenuto piuttosto bene. È chiaro che è una situazione questa che purtroppo sappiamo bene che quando non sei tanto in una bella situazione poi appena sbagli sei subito castigato, perché poi il calcio è così. Adesso mi beccate sempre due finali di partita un po' dove sono poco sereno, però voglio dire, io credo di avere un'ottima squadra e lo ripeto, probabilmente non lo so, dobbiamo trovare il giusto equilibrio, dobbiamo trovare il sacrificio, l'umiltà, la voglia di aiutarsi, la voglia di aggredire. Secondo me io in primis c'è da lavorare sull'allenatore che è il primo, perché è sempre il primo responsabile, perciò probabilmente le responsabilità sono sempre le mie e me le prendo volentieri. È chiaro che però abbiamo perso anche due partite non facendo benissimo, soprattutto la prima, però abbiamo sempre preso nel senso un gol al 93esimo, abbiamo preso sempre un gol negli ultimi 2 minuti, probabilmente magari anche la fortuna non ci è tanto vicino.